La raccolta differenziata da Agrigento e provincia fa registrare dati positivi per quanto riguarda le quantità con percentuali che in buona parte dei comuni superano la soglia del 65%, ma lascia purtroppo a desiderare sul piano della qualità, il che comporta una perdita totale o comunque molto consistente dei contributi elargiti dai consorzi di filiera che ricevono le varie frazioni per avviarle al riciclo. Questo in primis quanto emerso nel bilancio dell'iniziativa denominata Ecofocus, che si è svolta a Ioppolo Giancax, organizzata da Legambiente. La responsabilità di questo vulnus va suddivisa tra i cittadini utenti e gli operatori delle ditte incaricate del servizio, scarsamente formati, che non si preoccupano minimamente di controllare se il rifiuto è conferito secondo le regole, le amministrazioni che non investono quanto si dovrebbe in periodiche attività di comunicazione rivolte alla cittadinanza. Mettendo accanto al mancato ritorno economico nelle casse dei comuni che tutto questo produce, il tanto che c'è ancora da fare in provincia di Agrigento, come d'altronde in tutta la Sicilia, per pervenire alla realizzazione degli impianti che servono a chiudere il ciclo integrato dei rifiuti, a partire da quelli fondamentali per il trattamento dell'umido, si comprende per quali motivi, a fatto reconditi, i cittadini continuano a non vedere il premio del loro impegno quotidiano in termini di riduzione della tariffa. Questo in estrema sintesi è emerso dall'Ecofonus nell'ambito di Sicilia Munnizza Free, progetto nazionale di Legambiente per liberare la Sicilia dai rifiuti e avviarla verso l'economia circolare. Apprezzatissimo infine il contributo portato dall'iniziativa del comandante del nucleo anticrimine Natura dei Carabinieri di Agrigento, Vincenzo Castronovo, che nel corso del suo intervento si è ovviamente soffermato sulle incessanti attività di controllo e repressione operata sul territorio agrigentino per contrastare l'odiosa pratica dell'abbandono indiscriminato dei rifiuti, come pure le attività di smaltimento illecito di scarti di lavorazione di vario tipo, una fra tutte le acque di vegetazione immesse nei corsi d'acqua durante la stagione di raccolta delle olive. Da lui è venuta l'esortazione più forte a continuare a lavorare ognuno nel proprio campo per promuovere sempre di più la cultura della legalità e della sostenibilità.